Fiocco rosa per Nina Palmieri, 41 anni L'inviata dello show d'Italia 1 Leyen ha dato alla luce la prima figlia, Amanda, nata dall'amore per il compagno La dolce notizia arriva con un commovente post condiviso su social dalla Neomani È arrivata È qui tra le mie braccia 3 kg e 380 g di bellezza e felicità e poesia, si legge, profuma di vita. E io già sono totalmente sua Scusami mondo se non mi interessa nulla di te ma ora c'è lei, solo lei, il mio solo A corredo del messaggio, la giornalista pubblica alcuni scatti di sé e del bebé in ospedale Nina aveva annunciato di essere in dolce attesa lo scorso 8 marzo, al quarto mese di gravidanza, al termine di un servizio delle Iene dedicato al congelamento degli ovuli 3 anni prima, aveva dichiarato di aver congelato lei stessa e proprio ovuli per assicurarsi la possibilità di diventare mamma in futuro Poi non è stato necessario, è rimasta incinta in modo naturale È arrivata È arrivata È qui tra le mie braccia 3 kg e 380 g di bellezza e felicità e poesia Profuma di vita. E io già sono totalmente sua Scusami mondo se non mi interessa nulla di te ma ora c'è lei, solo lei, il mio solo Cuore rosso è stata Brunilde Brun per molti mesi, per me e per tutti voi che le avete mandato il vostro amore pur non conoscendola ancora Però quando è uscita mi ha guardato e mi ha detto un altro nome, il suo nome Le si è appiccicato addosso quando è atterrata su questo planeta, Amanda, colei che deve essere amata Non può e non potrà essere altrimenti Però dice che sarà per sempre anche Brun e che avete il permesso di chiamarla così, se volete Fascina che fa l'occhiolino e vi accarezziamo con queste manine di sette Che vi arrivi un po' della nostra felicità. Da oggi è tutto più bellissimissimo Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso Cancelletto Amanda Cancelletto Brumetti Cancelletto Benvenuta Moreno Cancelletto Littlaping Unicorn Unicorno Cancelletto Mom Cancelletto Felicità Cancelletto Felice da fare schifo Cancelletto happiness Cancelletto Forma impera Cancelletto Isla Bonita Nina Bonita Cancelletto Figlia dell'isola Cancelletto Ninina Cancelletto Manine Cancelletto Cancelletto E5 E9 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 0 1 E9 Dopo 14 E9 Grazie a tutti.